ripenso il tuo sorriso ed è per me un'acqua limpida scorta per avventura tra le petraie d'un greto esiguo specchio in cui guardi un ellera ai suoi corimbi e su tutto l'abbraccio d'un bianco cielo quieto cotesto e il mio ricordo non saprai dire o lontano se dal tuo volto s'esprime libera un'anima ingenua ovvero tu sei dei raminghi che il male del mondo estenua e recano il loro soffrire con sé come un talismano ma questo posso dirti che la tua pensata effige sommerge i cruci estrosi in un'ondata di calma e che il tuo aspetto si insinua nella mia memoria grigia schietto come la cima di una giovinetta palma